benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. A Niscemi centinaia di persone applaudono in piazza Mattarella. Il Presidente della Repubblica, dopo un sopralluogo nella zona rossa, visita l'unica scuola elementare aperta. In arrivo i primi 252 contributi di 800 euro per ciascuna famiglia. La crisi idrica a Canicattì, 2000 cittadini che hanno raccolto le firme preparano una class action, una denuncia collettiva per protestare contro i rubinetti a secco e i turni sempre più rari. Arriva a Catania l'onda verde, semafori sincronizzati in via Vincenzo Giuffrida e Corso delle Province, teatro in passato di gravissimi incidenti. Da oggi in strada vigili urbani in monopattino. Un telescopio studierà l'universo dal Mediterraneo a 3000 metri di profondità. È un progetto dell'Università di Catania in collaborazione con altri 7 atenei e l'Istituto di Fisica Nucleare. Musica, a Sanremo è già euforia e grande folla alla vigilia della 76esima edizione del festival. Nostra ospite tra poco, Dito nella piaga. Voci da Sanremo alle 19:30 su Antenna Sicilia. E Militello rende omaggio con un murales al suo Pippo Baudo, cui il festival è dedicato. L'opera d'arte che vedete è già meta del pellegrinaggio dei fan. Calcio, il Palermo vola in casa e rilancia la sua candidatura per la promozione diretta. Rosanero quarti a 3 punti dal secondo posto che vale la Serie A. Domenica a Pescara, altra occasione per proseguire il volo. Il Catania aspetta i big match, i rossazzurri vincono con il Giuliano e ora guardano al futuro. Sono attesi da 3 partite decisive in 9 giorni. Bentrovati, andiamo in diretta a Niscemi dove stamattina è arrivato a sorpresa il presidente Mattarella, applaudito da centinaia di cittadini. In linea Geritalia. Sì, Michele, oggi è stato il giorno del Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. Non se lo aspettava nessuno oggi, è arrivato invece a sorpresa intorno alle 11 in elicottero. Dopo aver effettuato il solito giro sul ciglio della frana, il Presidente è arrivato in piazza dove c'erano centinaia di cittadini ad aspettarlo. Il Presidente è stato accolto con un grandissimo applauso. Finora non era mai capitato che i leader politici arrivati a Niscemi in queste settimane abbiano ricevuto un'accoglienza del genere. Invece tante sono state gli applausi e le grida di approvazione per il Presidente che, come vedete, si è avvicinato a stringere la mano anche ad alcune persone che erano lì. La prima cosa che ha fatto il Presidente, dopo aver salutato naturalmente le istituzioni civili e militari e il sindaco, è stata quella di recarsi vicino alla transenna dove l'aspettavano alcune famiglie sfollate. 3 in particolare sono riusciti a parlare con il Presidente, che subito dopo si è avviato verso il Belvedere per un sopralluogo del ciglio della frana, ma ascoltiamo l'emozione proprio che c'è stata da parte degli sfollati all'incontro con il Presidente Sergio Mattarella. Cosa ha chiesto il Presidente? No, io mi sono presentata, gli ho detto abitavo, ormai non abito a 20 metri dal taglio, e anche lui giustamente si è dispiaciuto, mi ha detto e allora hai perso tutto. Sì, ho perso tutti i miei effetti personali, i miei ricordi, ho perso tutto. È stato importante vedere il Presidente oggi. Sì. Chi perde una casa perde i propri affetti, parte del proprio cuore che cede e va via. Riuscite a parlare col Presidente? Le ha detto qualcosa? Cosa le ha risposto? Sì, stiamo pensando per voi, ecco, insomma, queste sono state le sue parole. E del resto il fatto che abbiano già stanziato 150 milioni di euro è già un passo avanti per noi.
Subito dopo aver incontrato gli sfollati, come vi dicevamo, il presidente si è recato al Belvedere per vedere proprio di persona il ciglio della frana e quello che la frana ha portato via in questo lungo mese, e dopo in auto si è diretto verso un istituto scolastico, il Mario Gori a Largo Mascione, dove ha incontrato maestre e alunni. Agli alunni ha chiesto il presidente cosa state studiando e poi ha detto: studiate anche la storia di Niscemi, perché Niscemi deve ripartire da qui e deve rinascere da voi. Il presidente poi è andato via ancora in elicottero, non prima di aver salutato il sindaco, di averlo rassicurato sugli investimenti che il governo vuole fare qui a Niscemi. Nel frattempo è notizia di oggi che stanno andando avanti i pagamenti da parte della regione per quel che riguarda gli sfollati. Ai 78 di prima se ne sono aggiunti altri, si è raggiunta quota 252 e andrà avanti nelle prossime settimane. Per il momento da Niscemi è tutto, vi restituisco la linea. A Canicattì si va verso la class action, una denuncia collettiva, cioè dopo la raccolta di oltre 2000 firme da parte dei cittadini contro la gestione dell'acqua da parte dell'AICA, che è l'azienda idrica dei comuni agrigentini. Davide Sardo. Oltre 2000 firme raccolte e una partecipazione che segna un punto fermo nella protesta contro la gestione del servizio idrico a Canicattì, nell'Agrigentino. La raccolta si è conclusa con successo e adesso si passa alla fase operativa, una class action contro AICA, mentre cresce la richiesta di trasparenza su costi, turnazioni e qualità del servizio. Stiamo cercando tantissimo di riuscire a fare un tavolo tecnico affinché le forze politiche, gli enti, il sindaco, tutti coloro i quali sono attori di questa problematica si possano sedere attorno a un tavolo e possano pian piano risolvere i problemi della nostra Canicattì. Due iniziative diverse nate in parallelo ma con lo stesso obiettivo: difendere i diritti dei cittadini e fare piena luce su anni di servizi e problematiche irrisolte. L'emergenza idrica è stata la scintilla che ha fatto esplodere un malcontento diffuso tra famiglie costrette a fare i conti con rubinetti a secco e forniture discontinue. Ora inizia questo cammino, qualcuno l'ha definito battaglia. Noi lo definiamo cammino, il cammino della verità è il cammino che ci porterà a sapere come e perché la nostra città deve continuare a soffrire, oltre che l'assenza dell'acqua, anche certe mortificazioni. Da un lato l'azione legale collettiva, dall'altro la richiesta di accesso agli atti per verificare procedure, scelte amministrative e responsabilità. L'iniziativa dei cittadini adesso si sposta nelle sedi competenti con l'obiettivo di ottenere risposte concrete e soluzioni definitive. A Palermo ancora impressione per il muro crollato in via Nairobi. Il carabiniere ferito sta meglio, ma dovrà rimanere ancora in ospedale. Con le auto sepolte da quei grossi costoni precipitati ha rischiato di perdere la vita. Marco Gullà. Eccolo il momento esatto in cui il muro di via Nairobi a Palermo è crollato sulle auto in sosta, ferendo anche un uomo di 55 anni. Una tragedia sfiorata. Le auto sepolte dalle macerie, grossi pezzi di muro che hanno devastato le vetture. Poteva avere certamente conseguenze peggiori, per fortuna no, il crollo del muro in via Nairobi. Guardate, auto sepolte, anche un ciclomotore praticamente in mezzo a due auto, gente che si è salvata grazie al tempismo di scappare subito via dall'auto. Poi ad esempio i rifugi cosa mettiamo qua e andiamo scendendo. La mia figlia ha posteggiato e ha trovato questo. Questo signore sì, ha posteggiato qua il tempo che è salito a casa, badabom, e gli è crollato. In quella zona dove sono parcheggiate le auto c'è il divieto di sosta. Il muro fa parte del grande complesso dell'ASP di via Onorato, dove si trovano diverse unità operative. Sta meglio intanto il carabiniere rimasto ferito durante il crollo, tanto spavento e diversi giorni di prognosi per le ferite riportate. Restiamo a Palermo per uno scandalo all'obitorio dell'ospedale Cervello. La polizia ha arrestato 4 addetti alle imprese funebri locali accusati di corruzione. Secondo l'indagine coordinata dalla procura, i 4 hanno pagato mazzette per ottenere una corsia preferenziale nella gestione delle salme. Qualche giorno fa erano finiti ai domiciliari 3 dipendenti dell'obitorio. Tra gli episodi contestati anche una tangente per accelerare le pratiche di dimissione di una salma con un elettrocardiogramma eseguito senza la presenza di un medico.
Miss Mary, detenzione illegale di armi, munizioni e droga. I carabinieri hanno arrestato una donna, il suo compagno e il figlio di 27 anni. Nella loro abitazione è stata scoperta una serra con piante di marijuana, semi, fertilizzanti e bilance di precisione. La serra, collegata abusivamente alla rete elettrica, ha causato alla società un danno di 50.000 euro. A Catania un automobilista di Via Grande è morto questa mattina, come vedete, in un incidente stradale autonomo sull'asse dei servizi. Colto da infarto, ha perso il controllo andando a sbattere prima contro un camion e poi su questo guardrail. Vano ogni tentativo di soccorso. Ancora a Catania, l'onda verde contro gli ingorghi. Semafori sincronizzati in via Vincenzo Giuffrida, angolo Corso delle Province, e via D'Annunzio per migliorare la viabilità in uno dei tratti più congestionati di Catania. Funzionamento e prime impressioni con Torino De Mana. L'hanno chiamata onda verde ed è il modo per fare defluire il traffico sincronizzando i semafori di Corso delle Province e quello che vedete alle mie spalle con l'angolo con via Gabriele D'Annunzio. Semafori sincronizzati per evitare ingorghi e rallentamenti. È entrato in vigore il nuovo piano viario messo a punto dalla Polizia Municipale e dall'Ufficio del Traffico Urbano del Comune di Catania. L'onda verde, così è stata ribattezzata, permette ai mezzi in entrata di defluire rendendo più sicuro il tragitto, specie l'incrocio tra via Vincenzo Giuffrida e Corso delle Province, teatro in passato di gravissimi incidenti. Per me è un'ottima idea, perché evita lo stop di investire i pedoni, perché non si ferma nessuno allo stop. Ora col semaforo sono obbligati a fermarsi. In passato ci sono stati diversi incidenti mortali e questo sì, questo garantisce un po' più di sicurezza. Più sicuro, più snello e meno rumoroso. Io lavoro qui, la cosa che ho notato fin da subito è c'è un po' più ordine, questo sì, e meno rumore. Vediamo come viene calibrato, secondo me finora anche la strada è molto libera. Dalle prime impressioni, pareri positivi, ma bisognerà aspettare qualche giorno per testare gli effetti. Per agevolare il deflusso delle auto tra le 7.30 e le 9.30 è stato disposto il divieto di sosta sul lato sinistro in modo da utilizzare entrambe le corsie di marcia. Sempre a Catania, monopattini elettrici per controlli più veloci nel centro storico. Gli agenti della polizia locale salgono su 2 ruote sui monopattini per presidiare Villa Bellini e Via Etnea, dal Duomo fino a Piazza Sesicoro. Desiree Ferlito. Agenti in monopattini per presidiare il cuore della città. A Catania parte da Piazza Università il nuovo volto per la sicurezza urbana. La polizia locale sale su 2 ruote per controlli più rapidi ed efficienti. Il nuovo servizio Smart Polizia Locale presentato oggi è pensato per rafforzare la presenza degli agenti nelle zone a maggior affluenza. L'idea è quella di coprire uno spazio fisico maggiore in tempi molto rapidi e quindi essere più presenti, più vigili, più attenti in alcune zone del territorio dove questa presenza è ritenuta opportuna proprio per garantire un servizio di prossimità all'utenza. Grazie ai mezzi messi a disposizione in comodato gratuito da Lime, gli operatori pattuglieranno l'isola pedonale, la Villa Bellini e l'intero asse via Etnea dal Duomo a Sesicoro. L'obiettivo è garantire controlli più capillari e interventi tempestivi contro infrazione al codice della strada, abbandono dei rifiuti, accessi non autorizzati nell'area pedonale, occupazioni irregolari di suolo pubblico, accattonaggio molesto e disturbo della quiete pubblica. Chiaro che non dobbiamo abbassare la guardia, quindi la presenza comunque di tutori dell'ordine in divisa, che siano poliziotti, carabinieri, guardia di finanza, militari o la polizia locale, certamente è un forte incentivo che migliora quella condizione di percezione che molto spesso lascia un minimo di preoccupazione. Un progetto che punta a coniugare innovazione, sostenibilità e sicurezza urbana, aumentando il presidio del territorio nelle zone simbolo della città. Presentati a Catania i risultati di una straordinaria ricerca scientifica dell'università. In collaborazione con altri 7 atenei e con l'Istituto di Fisica Nucleare, progetta un telescopio che studierà l'universo dal Mediterraneo a 3.500 metri di profondità. Simona Mazzone.
Un telescopio sottomarino a 3.500 metri di profondità e a 100 chilometri dalle coste siciliane che studia l'universo dagli abissi del Mar Mediterraneo. È il progetto dell'Università di Catania in collaborazione con altri 7 atenei d'Italia e l'Istituto Nazionale di Fisica Nucleare. Oltre 3 anni di attività nei fondali di Capopassero al largo della Sicilia per l'Osservatorio Sottomarino per Neutrini. Quello che noi stiamo cercando di capire è come fenomeni estremamente catastrofici, che sono quelli che regolano la vita dell'universo, ci siano dei fenomeni nuovi, magari collassi di intere galassie che formano plasmi di altissime temperatura che permettono di arrivare all'accelerazione di particelle cariche ad altissime energie a cui noi non possiamo arrivare sulla Terra, e quindi questo potrebbe anche aprire alla materia oscura, alla comprensione della materia oscura o ad altri fenomeni. Un investimento notevole, 67 milioni di euro del PNRR per scoprire i moti dell'universo. E se non avete mai visto un osservatorio sottomarino, ve lo mostriamo. Ognuno di questi oggetti misura il debole segnale luminoso che le particelle che vengono dallo spazio rilasciano in acqua, ma con migliaia di questi oggetti noi riusciamo a ricostruire la traccia delle particelle prodotte dal neutrino e quindi ricostruire la direzione di provenienza del neutrino. Il progetto è ancora in itinere e i risultati potrebbero sorprenderci. La Terra è in pericolo? No, assolutamente, viviamo benissimo. Per fortuna no. Musica, a Sanremo è già euforia e grande folla in attesa del via dal festival domani. In diretta in zona Ariston la nostra Roberta Lunghi. A te Roberta. Grazie Michele, io prendo la linea in un luogo al momento interdetto alla gente, per questo non sono circondata. In realtà hai detto benissimo Michele, questo è un luogo nel quale si concentra grandissima presenza della gente che arriva un po' da tutte le parti d'Italia. Ci troviamo in corso Garibaldi e vi faccio vedere quello che poi è quello che una volta era inteso solo il Palafiori, ma che adesso è diventato Casa Sanremo, un luogo dove si racconta il Festival di Sanremo attraverso appunto degli incontri, attraverso dei podcast. C'è una radio che si chiama Radio Casa Sanremo ed è anche la sede del nostro studio televisivo, perché proprio da qua, proprio da Casa Sanremo, inizieremo la nostra produzione di Voci da Sanremo alle 14:30 su Telecolor, anzi oggi eccezionalmente perché c'è lo sport inizieremo alle 15 e poi alle 19:30 reti unificate su Telecolor e Antenna Sicilia, grandi protagonisti, curiosità, insieme a un team che ovviamente ci rappresenta qui a Sanremo. Con me ci saranno Emanuela Corsi e la collega Veronica Barbarino. E proprio Veronica Barbarino oggi ha realizzato una intervista con una delle protagoniste del festival. Domani canterà insieme a tutti i big, sono 30, lo ricordiamo, in un concentrato di canzoni che rappresentano l'Italia, tra pop, rock, trap, tante ballad, tante canzoni d'amore anche dei più giovani. Lei vuole rimanere sempre fedele a se stessa, raccontando i fastidi della vita quotidiana e cercando di allontanarli da sé. La sentiamo con Veronica. Dito nella piaga all'Ariston per la prima volta da solista, quest'anno come ti senti? Beh, sono molto contenta, molto energica, carica. Poi è la prima volta che mi faccio un Sanremo in gara senza Covid, perché io il primo che ho fatto con Donatella era col Covid, quindi non c'erano tutte queste attività e insomma c'è da divertirsi. Porti quest'anno per la serata dei duetti un po' di Sicilia, con te Tony Pitoni. Beh sì, Tony è veramente un cantante eccezionale, un artista bravissimo, grande performer, poi vedrete. E spero mi inviti pure a casa sua a Siracusa. Allora ti aspettiamo in Sicilia e in bocca al lupo per questo festival. Crepi il lupo. E allora, insomma, l'invito a Siracusa lo aspettiamo, ce lo racconterà in un altro momento Dito nella piaga, ma soprattutto speriamo di sentirlo in diretta da Tony Pitoni, che è diventato veramente, insomma, il personaggio più ricercato qui a Sanremo. Sarà un festival del ricordo, in primis di Pippo Baudo, lo faremo anche noi dal nostro studio di Casa Sanremo. Ogni giorno avremo un momento per ricordare i festival di Pippo Baudo. E per il momento è tutto.
tutto, fra poco la nostra Veronica Barbarino si staccherà per andare alle prove, io ti restituisco la linea, Michele. Grazie Roberta. E nei giorni di Sanremo a Militello, Val di Catania, un grande murales celebra Pippo Baudo, scomparso la scorsa estate. È un omaggio della sua città, già meta di pellegrinaggio da tutta Italia. Eva Spampinato. Un abbraccio lungo un'intera parete. A Militello, Val di Catania, il volto di Pippo Baudo torna a casa grazie a un grande murales voluto e scelto proprio dagli stessi cittadini. L'opera, firmata dal maestro Ligama, compare proprio nei giorni del Festival di Sanremo, quest'anno dedicato al Pippo nazionale. Una scelta partecipata, spiega il sindaco Giovanni Burtone, un modo per dire grazie ad un artista che non ha mai dimenticato le sue radici e che per oltre 60 anni ha raccontato l'Italia in televisione. Il murales è già meta di turisti e curiosi, arrivati in pullman da ogni parte del paese. Molti chiedono di visitare anche la tomba monumentale del presentatore, voluta da lui stesso a Militello e oggi protetta da sofisticati sistemi di sicurezza. E non finisce qui. In arrivo una targa all'ingresso del paese con una scritta semplice e chiara: Militello, la città di Pippo Baudo. Un legame che il tempo non ha mai cancellato. Infatti è il momento della nostra pausa, tra poco il calcio con il momento d'oro del Palermo, mentre il Catania, dopo la vittoria con il Giuliano, ospita i Big. State con noi. Calcio, il Palermo si gode il suo momento magico, rosanero quarti a 3 punti dal secondo posto, che vale la Serie A. Domenica sfida a Pescara. Marco Gullà. Corsa, gol, difesa solida ed effetto Inzaghi. Ecco i segreti del Palermo che quarto in classifica si ritrova a 3 punti dal secondo posto e quindi dalla promozione diretta. La vittoria netta e convincente contro il Sud Tirol ha ancora una volta messo in luce i progressi della formazione siciliana. È probabilmente in mezzo al campo che il Palermo ha fatto il salto di qualità. Coranocchia, ormai leader, autentico direttore d'orchestra. Poche stonature, il Palermo insegue la promozione giocando bene e soprattutto vincendo. Ma è già tempo di pensare al prossimo match di campionato che sarà domenica all'Adriatico contro il Pescara. Dobbiamo anche goderci questi 14 risultati, questo record. È giusto che la squadra si renda anche conto di quello che di buono ha fatto fino ad ora senza montarsi la testa. Poi da martedì prepareremo un'altra gara difficilissima perché lo vediamo, il Pescara nelle ultime 2 partite ha fatto molto bene, nulla è scontato e dovremo andare là a fare una grande partita. Inzaghi sta polverizzando i traguardi dei suoi predecessori con 51 punti in 26 gare, ha già fatto meglio di Corini nell'intero 2022-2023 ed è un passo dal sorpassare i punteggi finali di Dionisi e della coppia Corini-Mignani delle scorse stagioni. Il Catania vince, anche se a fatica, con il Giuliano e adesso si concentra sui big match di inizio marzo. 3 sfide decisive in 9 giorni con Salernitana, Benevento e Casertana. Marco Carli. Vittoria e numeri da record in casa, il tutto dopo una partita scorbutica con un primo tempo giocato male. Ma il Catania con il Giuliano conquisti 3 punti grazie alla sua maggiore qualità, agli innesti di cui può giovarsi Toscano a partita in corso. Uno di questi è D'Ausilio, autore dell'ennesima buona prestazione del periodo. Sì, guarda, il mister come ogni settimana dice di star concentrati, quindi io per questa maglia, per questa piazza, finché sarò qui darò il massimo. D'Ausilio ha trascinato col suo gol e con la sua verve dopo che nel primo tempo gli etnei avevano subito il 4-5-1 in fase di non possesso dei campani, che valeva una superiorità numerica a centrocampo. Nella ripresa tutto cambia, con Jimenez dare qualità in mezzo e D'Ausilio, appunto, oltre a Bruzzaniti e Forte, che si ferma dopo il gol. Questa è la notizia negativa per Toscano in vista della Salernitana, con Caturano che è mancato nelle ultime 2. Caturano pensiamo di recuperarlo. Forte, io in questi 2 giorni l'avevo visto un pochettino stanco, dai valori che vedevo, da quello che avevamo rilevato, avevo intuito che non avesse recuperato pienamente da queste 3 partite. Speriamo che non si sia fatto niente di grave perché ne abbiamo bisogno di Ciccio. Con la Salernitana, che ha perso l'ultima in casa, con Raffaele al capolinea, comincerà il ciclo terribile. Poi Benevento, ancora in trasferta, e Casertana in casa nel giro di 9 giorni. Il Catania si gioca tutto.
La doppietta di Sabatani affonda il Siracusa. Al Sorrento basta un tempo per domare i Leoni, che rimangono penultimi in classifica e vedono la salvezza sempre più lontana. Marco Petrolito. Notte fonda per il Siracusa, che il Viviani di Potenza cade ancora ed è sempre più in crisi. Finisce 2-0 per il Sorrento al termine di una gara che ha visto gli azzurri soffrire e pagare a caro prezzo una serie di disattenzioni imperdonabili sia davanti ma soprattutto nel reparto arretrato. La squadra campana costruisce il successo nella prima frazione, colpendo con cinismo e sfruttando al meglio le occasioni create. Dopo un avvio equilibrato, con una punizione di Contini che sfiora l'incrocio, il match si sblocca al 25esimo. Palla persa nella mediana dagli azzurri, Portanova serve Paglino sulla destra, cross preciso in mezzo e colpo di testa vincente di Sabatani che batte Farroni. Azzurri che provano a reagire dopo la mezz'ora con un sinistro di Frisenna parato da Del Sorbo, ma subito dopo incassano il gol del raddoppio campano. Un'indecisione sul rilancio del portiere del Sorrento favorisce ancora Sabatani, che vince un rimpallo con Capomaggio, si invola verso la porta e supera Farroni per il 2-0. Il Siracusa fatica a riorganizzarsi, anche se in avvio di ripresa e Simonetta, appena entrato, a sfiorare il palo. La squadra di casa però controlla con ordine e si rende pericolosa sempre con lo scatenato Sabatani, che al 63esimo sfiora anche la tripletta personale. Ospiti che non demordono, provandoci nuovamente al 75esimo ancora con Simonetta che impegna Del Sorbo, ma è troppo poco. La sconfitta pesa tantissimo e lascia gli Aredusei al penultimo posto in classifica ed in una situazione sempre più disperata. Ora l'attenzione si sposta sulle vicende extracampo, con tanti dubbi sul futuro societario e la penalizzazione in arrivo tra pochi giorni per uno scenario decisamente incerto e tutto da decifrare. Ci fermiamo qui, appuntamento per altre notizie alle 20, vi ricordo alle 19:30 Voci da Sanremo. Buon pomeriggio, grazie.